La vera felicità consiste nella virtù. Beato l'uomo che non si accordò mai con gli empi, né fermò il suo piede nelle strade del vizio. Beatus vir qui non habit in consiglio impiorum, et in via peccatorum non stetit. Beato l'uomo che Dio vorrà istruire ed ammaestrare nella sua legge. Beatus quem tu erudieris, Domine, et de legge tua doqueris eum. Beati quelli che camminano con piede immacolato sulla via dei divini comandamenti. Beati immacolati in via qui ambulant in legge Domini. Beati quelli che confidano in Dio. Beati qui confidunt in Eo. Beato chi teme Dio. Beatus vir qui timet Dominum. E così non si troverà mai nelle sacre lettere chiamato felice, chi abbonda di molte ricchezze, chi li splende per nobiltà di Natali o di aderenze, chi è circondato di gloria, chi vive fra i comodi e le delizie. Ma piuttosto troveremo nel Vangelo dichiarati felici gli umili, i mensueti, felici quelli che piangono, che patiscono persecuzioni per la giustizia. Beati pauperes spiritu. Beati mites. Beati qui lugenet. Beati qui persecuzionem patiuntur propter justitiam. Tanto è vero che la sola vita bene ordinata, secondo la regola divina, è felice, e che la sola virtù, quantunque aspra e destituita ad esterne delizie e d'onori, ma circondata ancora di tribolazioni, è gioconda, contenta, allegra.